Zaza, stasera? Ancora festa del lago? Si può fare, si può fare. Bene, ci vediamo dopo allora. A dopo, a dopo. Ciao Gallo, questo è il giorno 2, siamo riusciti a arrivare a Glencoe prendendo il pullman. Questa è la nostra tenda, ci si è appiazzato in parte uno con la macchina rossa, vista lago e montagne sul retro. Però è difficile indirizzare dalla frontale, vista montagna, lago. Adesso non abbiamo ancora trovato a chi pagare, adesso andremo a vedere se c'è qualcuno di vivo in questa zona. Poi l'idea era di provare a scalare una di quelle vette fin da subito, anche se ce l'ha sconsigliato per il meteo. Ma vedremo adesso. E niente, giorno 2, Glencoe! Ecco Gallo, puoi vedere il nostro paesino visto dall'alto, sulla riva del mare e il paesaggio circostante. Ci sono anche degli strani esemplari di animale, un po' rosa, che trafficano con la tecnologia. E voilà! Chiara! Jimmy! Io non ho né mangiato né vloggato ancora. Eh, ci saranno moltissimi. Ho vloggato pochissimo, io ho mangiato solo a pranzo in realtà. Ma sei matto? Non hai mangiato frutto oggi pomeriggio? Come al solito, no? Quindi la stitichezza... Eh, non farmi dire certe cose del vlog. Comunque, dove stiamo andando? Festa del lago di Voltella. Ancora festa del lago, day two. Così ti infogni di hot dog. Esatto. Prenderò l'hot dog e una bevanda vivida. Come ieri. Non uno stracotto d'asino, alla fine c'è il clima giusto con la polenta. No, no. Come va? Bene, bene, tutto bene. Cosa ne pensi della sporcizia del lago? Eh, cazzo, è che... È bellissimo il lago così. Oh, ecco. Bravo. Risposta esatta. Sì, pagare diritti e parciare le marce. Va bene, questa povera c'è una faccia di merda. Ma no, no, no. Ebbene, che tanto vengono. No, no, sono usciti tutti bene e male in quel vlog lì. Anche parca di corti, che gallo. Si vergogna perché il braccio è giuro. Vediamo se riesco a vloggare gli anatroccoli perché ho vloggato stra poco. Guarda lì che fighi. Track. Vlogghiamo il panorama, dai. Che bella sta passeggiata comunque. Sì, è vero, a parte i moschini. Sì. Sulla regia. Track. Track. Lago, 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 lago. Festa del lago. Grazie che mi riempi il vlog, Chiara. Ragazzi, mi sono accorta che ci sono persone lì. Dove? Mi sono seduto nel buio. Eh vabbè. Tranky funky. Oh, eccole lì. Guardate i cigni, guardate che spettacolo. Cigni e Anna 3. Che combo. Amici, mi ho dimenticato clamorosamente la buonanotte, quindi vabbè, facciamo finta che ci sia zazza e vai, buonanotte, buonanotte e buonanotte.